Sì, sì. Ciao, ciao! Buona fortuna! Sì, sì! Sì, sì, sì. È qualcosa che mi piacevole. Paglirà! È un amico, guarda! È un amico! Sì, è un amico! È un amico! È un amico! È un amico! ciao ciao really nice good view come here join oh my goodness oh hey let's look at this this is the bridge this is the bridge this is where the bicicletta elettrica bella Italia